Montesi, palboy, Alberico, siete tutto il gruppo delle pussi Stiamo arrivando con il bate, coño, per romperle il culo a tutti Tutti stanno relajando, coño, non si mettono con Manny Fresh Mamà, quello Ciao Manny, hai rotto il cazzo? Mi sono messo addosso questa boga, ci stanno 30 gradi fuori solo per flexartela in faccia E basta, pure i tuoi amici, i tuoi goons, quelle mazze da baseball e pure quelle saranno fake di plastica Ciao Ah ma hai finito di chiamarmi pussi, dici un sacco di stronzate e la gente poi se ne accorge Dici che hai preso 5000 euro per salire sul palco Ma dove? Hai detto che prendi fino a 31 euro da youtube Ma dove? Social Blade non è affidabile, you feel me? Sono sul web da ormai 9 anni a settembre e ho capito una cosa molto importante Sul web più sei coglione, più hai successo Le persone di talento hanno sempre molta più difficoltà Che bello Hola Vabbè l'hai staffata un po' così però Hola Hola Sì ragazzi Sì abbiamo fatto i soldi Sì siamo Moet Sì I soldi di youtube ragazzi Anche delle canzoni Sì Sì Lo so bene Sì Come non tagliare la scimità Come la solo di scatità Quando l'aria non è straordinaria Mando un razzo in sogno che fra le taglie Questi castelli in avia senza vuoti d'avia Vediamo che storia Come non è E ma